a tutti ragazzi e ragazzi, oggi con me c'è un ospite speciale, mia sorella. Allora, noi abbiamo detto sempre... Allora, noi oggi faremo il video di snack italiani. video assaggi. Video assaggi. Noi abbiamo detto che facciamo sempre video assaggi insieme, ok? Allora, nel nostro pacchetto sono uscite queste due caramelle. Penso, non lo so, penso all'liquirizia, perché non sta la carta nera, la maggior parte sono sempre all'liquirizia. Vabbè, proviamo. Mi diamo il voto da 1 A 10. a 10. Vabbè. Oh, buono. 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 Non è a coca. Come liquirizia. Come la gomma che è uscita mo. Un po' di liquirizia. Buono. Mi piace. Vabbè, io non la mangio perché poi le altre cose sono... Cioè, le altre cose me le mangio con il sapore di liquirizia e la mangio più tardi. Comunque, non è un granché, però... È buono. A me 6 e A me- mezzo, 6 e A me mezzo. un 7. 6 e mezzo. A me un 7. Poi, continuiamo con queste. Barretta al cioccolato. Non lo sappiamo come sono, pensiamo che avranno un gusto di barrette al cioccolato, Vabbè. però non lo sappiamo. Buono. Non so quella come quella della Kinder, però è buon Buono. cioccolato. Un goccio di cioccolato al latte. Sono ripieni di cioccolato. Buone. Sono buone. Vedi? Poi, buono. A me il voto tu l'hai dato? Io do un bello 8,5. Io do 9. Poi continuiamo con non sappiamo cos'è. Questo credo che sia un semplice Kit Kat, però non ci sta scritto. Fantastic, sta Sta scritto Fantastic, vedete? Però non sappiamo cos'è. Vediamo. Sto vedendo la scheda. Stavo vedendo la scadenza. Mi piacciono molto i Kit Kat. Se sono poi Kit Kat. Infatti. L'aspetto non è uguale. Non è uguale. uguale. Kit Kat. Quadrati. Vabbè. Vabbè, assaggiamo. Vediamo. Loro belletti di cioccolato. Buono. Non so di Kit Kat. Non sa di Kit Kat, infatti. A me non mi piace troppo il tè, però. Io do un 7,5, va? No, mi lo do un 6. Io do un 6. Ok. Poi facciamo alla fine l'unica cosa salata. Allora, sono questi. Che Che questi sono- non sappiamo proprio cosa sono. Pensiamo Infatti. patatine da un lato normali e da un lato al cioccolato. Io queste non ho mai assaggiate. Infatti questi sono snack inglesi. Infatti. C'è pure la scritta inglese, tutto inglese sta scritto. Si sta tutte qui. Melocco. Sì, sono inglesi. Infatti non ho mai visto il mio paese, perciò... Infatti. Infatti li vendiamo al supermercato Inglesi. e li abbiamo presi perché eravamo curiosi e volevamo fare... assaggiarle. Andiamo a assaggiare insieme a voi. Come sono pucciose! Assaggiamo prima la parte bianca, dai. Prima la parte bianca. E a me è rotta. Comunque è così.
Assaggiamo la parte bianca. Buona. Patatina classica. Pringles. Pringles. Adesso assaggiamo la patatina al cioccolato. Mamma mia. Buono. Questo spacca, ragazzi. Buonissimo. Me ne mangio un'altra. Troppo buono. Io do 9,5. Pure io, 9,5. Buono. Buonissimo. Buonissimo. Poi continuiamo con le patatine. le patatine Paprika. a paprika dello Stop e Snack. Noi quelle dello Stop e Snack non le abbiamo mai assaggiate questa Infatti. marca. Apri tu? Sono così, arancioni. Sentiamo l'odore. Buono. Buon odore. Però un po' piccantini. non so passare. Piccantine. Infatti si vede che sono arancione belle belle. Guardate come sono arancioni. Non vedi come è buona. Mamma mia. Questa cosa salata. L'acqua. L'acqua. Vediamo dove devo finire il video. Ultima. Tantissima. Vabbè ragazzi, adesso ci mettiamo tutte queste e queste. E spero che il video vi sia piaciuto. A E queste una- patatine quanto dai? Io do un bel 10. Io do pure questi 9,5. A me per il 10 ci vuole proprio una cosa che mi fa svenire. Vabbè. Io do un 10. Sono molto buone. Allora, un bacio a tutti. Aspetta, dobbiamo salutare quella persona. Chi? Non ci ha chiesto, ci ha chiesto i sposi, non ci ha chiesto di salutarla. Sì, poi salutiamo una ragazza dolcissima Che si che si chiama Francesca Esposito. Ti salutiamo amore, un bacio Ciao. e ciao a tutti. Ciao.